Dicevano che non appartenevo a quel mondo Che era impossibile Attenzione schiacciata del Rookie Che non ce l'avremmo mai fatta E' una serata davvero speciale per la famiglia Antetokounmpo Che non potevamo lasciare un segno Ma sapevamo che insieme Avremmo vinto Entrate Che vuole? Sapere se giochiamo Sì, perché no? Papà parla sempre delle opportunità E se questa lo fosse? Va bene, riprova Cadiamo per rialzarci Se saremo bravi potremmo aiutare mamma e papà Quando una persona nella famiglia segna Tutta la famiglia segna Siete immigrati e clandestini Possiamo rimandarvi tutti a casa E' questa casa nostra Da sempre tutto Possono buttarci a terra Ma non possono impedirci di rimetterci in piedi Sai qualcosa di Milwaukee, Yannis? No, signore, ma mi piacerebbe imparare Yannis schiaccia! Non ci posso credere! No, signore, ma mi piacerebbe imparare Grazie a tutti.